Se ti piace Pino Daniele, sicuramente amerai questo artista. Sto parlando di Enzo Cervo, noto anche come Geremia Blu. Ma che c'entra con Pino Daniele? Se non lo sai è perché non mi segui, quindi lascia like, segui e condividi il video con i tuoi amici celebrissimi. Enzo Cervo è una figura molto importante per la nascita del Napolitan Power. In via Fontanelle, nel rione Sanità a Napoli, c'era la sua casa e nei pressi della sua casa c'era questa grotta dove proprio c'è stata la nascita del Napolitan Power. Con la saletta prove, no? Il gruppo con gli amici, solo che questi amici erano Pino Daniele, Vino Zuzzolo, Enzo Abitabile, Rosario Germano, insomma un sacco di bella gente. Pensate che addirittura Enzo Cervo fu il cantante della prima band di Pino Daniele, Batra come o Machia o come cavolo si pronuncia. Insomma, il primo gruppo di Pino, in cui c'era anche Pino Daniele, del quale purtroppo non c'è nessuna prova registrata, non sono mai stati in studio di registrazione. Terminata l'esperienza con questa band, Enzo Cervo inizia a incidere qualche brano proprio con il nome di Geremia Blu. Ad esempio si può citare la sua cover molto carina di Maria Maria. Dopo questi singoli però cambia nome e ritorna con il suo nome Enzo Cervo, e questa volta prodotto torna di nuovo il nome di Elio Danna, il sassofonista degli Showman e degli Osanna. Prodotto da Elio Danna, farà uscire un nuovo disco a suo nome Enzo Cervo, Musica è. Pensate che c'è anche l'autore di alcuni testi, è Pasquale Panella, che poi lo incontreremo nel corso della storia perché ha collaborato molto con Battisti. Qui lo troviamo a firmare alcuni brani con uno pseudonimo. Ragazzi, il disco è bellissimo, ha delle sonorità spettacolari, io ve ne consiglio l'ascolto ed è sicuramente la prova che Napoli in quegli anni era la fucina di tantissimi grandi artisti. A questo bellissimo disco ne seguirà un altro che si chiama Zit Zit, che vedrà proprio gli arrangiamenti di Luigi De Rienzo. Sarà purtroppo il suo ultimo disco come cantante, con quest'album interromperà la carriera, lo vedremo solo come autore poi nel corso dei decenni con qualche brano, con qualche altro celebrissimo cantante napoletano. Enzo Cervo è uno di quei nomi che io voglio citare proprio perché è un po' dimenticato, che però senza il quale probabilmente il Napoletan Power non avrebbe questo sound. Vi lascio con un pezzettino del suo brano Solo Mo', tratto dal suo album Musica è. Io sono Santarpino.sax e se non lo sapevi, mo lo sai. Ciao. E t'accorgi quando trovo solo mamma.